Si chiama Milano Gay Life ed è l'app messa a punto dal comune di Milano per promuovere una città accogliente e lontana da ogni discriminazione omofobica. In italiano e in inglese l'applicazione si ispira a quanto già sperimentato da città come New York, Parigi e Berlino e dà informazioni sull'offerta di hotel, negozi, ristoranti ed eventi gay friendly per scaricarla a www.turismo.milano.it